Oggi ho riunito le famiglie per mettervi alla luce Nel nostro nuovo business venderemo ciò che immaginatura ci ha regalato Di che cosa si tratta, Gio Padre? Si tratta di una cosa che nessuno, che dico nessuno può farne meno Di un bene, anzi, del bene di prima necessità Venderemo l'acqua Minchia l'acqua L'acqua Si signori miei, avete capito bene qua Avete capito bene, venderemo l'acqua Chi vuole bene o chi si vuole lavare, deve lavare Ma ci vende le bocciotte Ma di mezzo i picciotti sanno bene quello che debbono fare A questo punto direi di fare un brindisi a Gio Padrino Se si prende l'acqua, ho perso l'olino E viva l'acqua, e viva Gio Padrino E viva l'acqua, e viva Gio Padrino E viva Gio Padrino Con Gioppagino vi siete messi in brutte acque Grazie a tutti